Cantiamo dal Purgatorio. Dante Vergilio è scampato all'orete infernale, ma è scapposato in un sacco cattivo, che ha chiamato un, che vuole che Dante si tira via il più sur del demonio per entrare dal Purgatorio. Per fortuna il Signore non mi ha fatto la grazia di sguivare il fiume scurre all'inferno, che il meradio sbiusa il bus del gnau e mi senteva i capi belli sbrusenti. «Cari musi, dà una mano grossa, che non si cura il bisogno, bella divinità da Cagliopè dal bel canto, dà una mano proprio a te, che ti ha castigato i fiumi di Pierino in tesaglia, che più t'assi lei è stato trasformato in gassi, perché lì si è risciati da sfidare. Adesso invece, che cerca un uomo è cerca di un slum, addosso, poverso Padre, la vostra potenza divina, clamieta proprio adesso porcucano, trilevano in fasano. Quando me vergeli se insalta fuori dal bus dell'inferno, se ma sta circondata una luce, da prima era, da un colore che appareva un zafir, una roba del genere, non l'ho mai vista neanche la fiera del tablà. Tutti i gusti e gusti agevano quel che ci facevano cadenas, ma questi che erano spettacolciosi. Al pianeta da venere spruisciava di bei vapore, in congiunzione con la scustellazione di pes. Dopo questo, c'è un punditamento a quattro stelle, che resta di vesti sui da Adamo e Devo, prima che che sburamarsi da un serpenti, ha smittato d'intramesso. Che l'animale, ha s'ha fatto perdere al paradiso, e l'ha getta l'uomo in dal cà, e tutti dicono, puttana Evo, perché l'ha puttlassa, l'ha gestata con albess, e per colpa sua e i fioi, i nas tutti varol e varolent, messi buoni e messi coiù, sgnata il cao originale. E dice sempre, perdoni mai mullere a un padre al mantè dei fioi, e dei fioi in mantemì a un padre. Chi roba fa la roba, e chi lavora fa la goba. Accentano che c'era trevare dall'urso maggior, e dai, e dai, la barca la vuoi in dipai, a me borsa da San Vecch, con un barbone bianco, e dice che carano sovna, ampe il stacchiette, carano vecch, ampe il tasè, che il vecchio vuole l'era proprio amata. Chi si vuole? Chi è che va portato fuori dal fiume infernal? E a buona ragione, e dice che in fces, ma tess, perché calciunle, al gheva i occhi fuori dalla testa. E li sbragati tutti gli leggi, che permette i danni da venire finché, allora al mio maestro, al semest d'intramesso, il gadetto in verta c'era, sto buong, catong, che per niente, a me nella cua, nianca il can, assieme che per volontà, una donna dal ciel, e gli dice che, azzat costa, e donne in panza, anche peso, che è a sua Provenza, che lei, che ha fatto lei, dopo, ha mai spiegato il mio maestro, che era catun, che poi umene, al sere abitato dal balcone, per me sta sottacchiata, al capirium, e ad esle, davanti a cangros, in dal mondo di morte, a guardia, di più seccati, con una ghegna da sette mesi, Vergelli, mi ha fatto intender, che era mai, che mi tessi snuccio, che il catun, che era un stoic, un cal pensava, che la libertà, le il pesce grandi ben, cal dante che, il Gio al mio maestro, Vergelli, cat poeder, con i tuoi ucciass, le mie morte, ma il ghera da vzzin, per i bretta pccacla, come es, come es, di staccata a Dio, cat tiri via la scala, ad es, al sede di cal ben, sta sicur, catun, catunass, perché, ne mie cambiali leggi, me vengi, dal serci, di giust, mia, quei sotto la potestà, da cal nimala, ad minos, che sulla pensagasuram, trematetigios, al mie serci, le quella, tua bella marcia, la bella, pietella, che te, te prestanatrom, al tuo amico, Cortensio, tal se, è vero, dice, sem perdoniamo ai mogieri, in cui confetti, e mani difetti, al matrimonio, le nurinal, ad merda, con du dizio, che razzur via, Vergeli, le ha fatto, una bella orazione, ma scapeva, che aginteressava, mia troppo, la natura spugnosa, della donna, eh, le era un pochettino, nurcione, anche latone, ambisunas, che slugava, dreda, una preda, cui più d'età, perdonemne, a sa che tutti i gusti e gusti, aggeva quel che, se spassava al nas, con due quadri, la mia marcia, la mi interessa po', l'oda smangata, l'ora è stata contaminata, dal diavolo, al che impastava la pelle, la roba cascata, dal là della fiume, la roba, cagnuata dal purgatorio, alla verdemma nianca, a te spieghi, purtroppo, la salute, l'endun, chi gha quei di nostri, quei che dopo, la purgata, i vo in paradiso, i cadori, i danà, i condannali in ferro, invece, i malamars, coddur, e viva la salute, perché, chi il calca, anche or che il paga, se ha vosto a sang, pesa mancan, ha ragionato, la merda sotto la neve, prima o dopo, la sda squaccia, allora, cosa che mi ha da fa', per capire il chiedente, ha ghe da lavare, con la sguassa, della mattina, e dopo, metta gintura, nei fianchi, un frusco, per far smagliare, a un caffo penitenza, a che se, è ma fatta, cosa che sveglise, a che allo. Grazie a tutti.